Vai, sei in onda! Bene, vediamo un po' come vanno queste gomme della rommella In dentro due, lunga, taglia alla fine, dentro, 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 piena, piena tra le case, dentro, piena tra le case Non lasciare la gomma vecchia per la nuova Due, sinistra, tre, chiude, due, stossa, in fila sinistra, per destra, tre, apre, fila sinistra All we need is a smile, since they hate to shine, again to close me and bless it all I'll be near with the prize, I'm waiting to pass, again to win with shit Bye, bye, bontanattiii! Pronto te lì? Sì Allo smacchinario Deis Statta Quart 5 3 2 1 Destra pieno Sinistra pieno Dopo rovescio chiude Sinistra 3 Giù Sinistra 3 Giù Su Ponte Sinistra 2 Più E destra 3 2 più E destra 3 In sinistra 2 Paletti Sinistra 2 Paletti Destra 3 Corta subito Scende sinistra piena Occhio sinistra piena Sinistra piena 30 Che butta fuori Destra 3 Corta Paletti 20 3 corta Paletti 20 Su Ponte Sinistra 3 Corta vai 3 corta vai In destra 3 Chiude 2 Paletti Chiude 2 Paletti 30 Sinistra 2 20 2 20 Destra 3 Destra 3 Taglia Taglia Sinistra 3 Fine Cancellata Stai Accorda Per sinistra 4 Apre 50 Destra 4 Corta Paletti In sinistra 4 In sinistra 4 Corta Per destra 3 Corta vai In sinistra 3 Corta vai In sinistra 3 Corta In destra piena Stringe lunga Stringe lunga Piena taglia 5 5 corta E destra piena Taglia Sinistra piena Lunga Mossa 100 Vista Porco di 5 Tagliate In sinistra 5 Mossa in uscita Forse sporca Forse sporca Attenzione che c'è il morto In destra piena Attenzione al bosco Destra 3 Taglia vai 3 taglia vai E in fila sinistra Per destra 3 Corta In sinistra piena E subito Destra 3 Molta attenzione Strettoia Entra destra Vai Al muro Sinistra 3 Corta Stessa della prima Stacca Destra 3 Apre Paletti 30 Sinistra 4 Corta taglia In fila destra Alla casa sinistra 3 corta Per destra 2 Corta apre 2 corta apre Destra 2 Corta apre 30 Qui Destra piena Stacca in sinistra 4 corta Per destra 2 Corta per destra 2 E sinistra 2 Per tornate sinistro Così Tornate sinistro Destra 2 Corto Ai quasi vuoto Sinistra 3 Corta 30 Sinistra 4 Corta Attenzione Destra 2 In sinistra 2 Per tornate Destro Così 30 Tornate sinistro Così E destra pieno 40 Infilati nelle case Per al bianco Attenzione Destra 2 Butta 2 butta qui E destra 2 Ancora Sinistra pieno Attenzione Quasi vuoto Chiude 2 Viene il quasi vuoto Chiude 2 Giù In destra 2 Gira 2 gira Per sinistra 2 Gira Apre taglia Destra pieno Diretta Destra 3 Corto Diretta 3 Corto 50 Attenzione Strettoia Entra destra Vai su ponte Strettoia Vai su ponte Strettoia Sinistra Sinistra Infilati per destra 2 Gira Paletti 2 gira Paletti Diretta Sinistra 2 Gira Paletti 2 gira Paletti E destra 2 Apre Paletti Destra 2 Apre Paletti Diretta Sinistra 4 Corto Fidati Sinistra 4 Corto Paletti 50 Scusa Stanca per sinistra 3 Corto Stanca per sinistra 3 corto 100 vista Sequenza Infila Sinistra per destra 3 corta giù Sinistra pieno 3 corta giù Sinistra pieno In destra 2 Taglia Lunga Lunga questa Taglia dentro Sinistra piena Tra le case 100 Agli alberi Destra 4 Corta In sinistra 3 Corta Paletti 4 corta Sinistra 3 Corta Paletti In fila destra In fila destra Per sinistra 3 Lunga Lunga Finisce al palo Lunga Lunga Finisce al palo 50 Arreile Destra 2 Lungo Vai Paletti Destra 2 Lungo vai Paletti 30 Sinistra 3 4 corto Per molta attenzione Cambio strada Tornate sinistro Tarda Balloni Leva Destra pieno 150 Destra 3 Muove giù Muove giù Occhio che prima Si è scomposta 3 muove giù 30 Sinistra 3 30 Sinistra 3 30 Destra 4 Corta In fila destra Per sinistra 3 Corto taglia E destra pieno Corto taglia E destra pieno E stacca sulla pecca Su ponte Sinistra 2 Stai a sinistra Per strettoio Balloni Mira il palo Mira il palo Ok All'uscita Sinistra pieno Per destra 3 sale 3 sale Sinistra 3 corto Paletti 3 corto Paletti E destra 3 corto Butta Giù Giù 30 Così bravo Sinistra 3 20 Sinistra 3 20 Destra 2 Apre 100 Meglio di 5 Meglio di 3 Scusa La casa bianca Sinistra 3 Meno corta Taglia Meno 3 corta Taglia 30 mossi In fila Sinistra Per destra 4 corta E subito Sinistra 3 E destra 3 Per sinistra 4 corta Taglia Sinistra 4 corta Taglia Al palo Destra 2 Apre Al palo Destra 2 Apre Per destra Pieno In sinistra 4 Chiude 30 4 Chiude 30 Così In fila Destra Occhio Interno Non beniscende Sinistra 4 Corta Per destra 4 giù In sinistra 4 Corta Pela Bravo Sinistra 4 Corta Pela Agli alberi Sinistra 3 Apre Reapre In sinistra Pieno Destra 4 Corta Bravo Destra 4 Corta In fila Sinistra Per destra 4 Destra 4 In sinistra Piena Attenzione Stacca Alla casa Gialla Destra 2 Attenzione Stacca Alla casa Gialla Destra 2 In sinistra 2 Apre Il sentimento Così Bravo Sinistra 2 Apre Per destra 3 Subito Il palo Sinistra 2 Apre 3 Al palo 2 Apre Sinistra Per tornatore Destro 40 Occhio qua Sinistra 3 Taglia Occhio Alla staccata Destra 2 Occhio Alla staccata Destra 2 Attenzione Subito Sinistra 2 Lunga Lunga Gira 2 Lunga Lunga Gira In tornante Destro Apre Tornante Destro Apre Per tornante Sinistro Apre Destra Piena Fidati 50 In fila Destra Per sinistra 3 Fila Destra Per sinistra 3 Destro Pieno Per destra 3 Corto E in fila Dritto Non ve Discende All'albero Sinistra 4 All'albero Sinistra 4 Qui E destra 4 Corta Forse Sporca In sinistra 2 Apre 3 Sinistra 2 Apre 3 Destra Pieno In 40 Mossi Stai A sinistra Per tornantone Destro Bravo Così Per destra 4 Corto Destra 4 Corto Su ponte Sinistra 3 Chiude 2 3 Chiude 2 Sdossa In fila Sinistra Per destra 3 Apre In fila Sinistra Per destra 3 Apre 50 Destra 2 Paletti Destra 2 Di fondo Paletti Per sinistra 2 2 Apre 4 Su ponte Destra 2 Taglia 2 Taglia Dentro Per in sinistra 2 Paletti E destra 4 Fine Vai Fine Per destra 2 Giro Sporca Di opposto Che vita Bella Com'è? Col tempo Mi ha fatto meglio Di due